Cosa conosci della spiritualità africana o della spiritualità in generale? Preparati a mettere in discussione le tue credenze e a fare un viaggio dentro te stesso, nelle radici profonde e universali della tua anima. Si è da poco concluso il mio sesto viaggio in Africa, durante il quale ho partecipato ai grandi rituali della spiritualità africana, che si tengono ogni anno a gennaio. Durante il viaggio ho anche ricevuto importanti iniziazioni, come l'oracolo Fa e la divinità della terra. Questa terra mi ha fatto dono di molte altre cose, tra le quali questa intervista inedita, nella quale scoprirai i segreti di una cultura e di una filosofia della vita basata sul rapporto con la natura, che gli antropologi chiamano animista, e che concretamente permette a chiunque di ritrovare la propria via di realizzazione e pace interiore. Dopo secoli questa cultura è finalmente accessibile e sperimentabile anche per chi vive in un'altra area geografica. Preparati a scoprirla in anteprima attraverso questa intervista e se vuoi fare un viaggio spirituale in Africa, scrivimi o vieni sul lago di Garda per una vacanza spirituale, casa dell'anima. Allora, siamo qui in Togo, Africa, insieme a Caliste Mtundi e a Seiram. E oggi nella casa Abemo a Pellegovier, nel distretto di Adeta, in Togo. E oggi faremo qualche domanda a Caliste, che è il fondatore e ci racconterà lui cos'altro è, per cui lascio spazio a lui. Qualche tempo fa a un commissario di polizia aeroportuale hai detto che la tua missione è portare la verità. Anche uno dei primi centri che hai fondato a Lomé si chiama Niatepe, verità. Cos'è per te la verità? Allora, la verità per me si traduce innanzitutto nella nostra lingua. Letteralmente nella nostra lingua Niatepe vuol dire ciò che è a posto suo, cioè la verità che è a posto suo. Ad esempio, la verità è che io e te siamo qui adesso, letteralmente nella mia lingua, quindi ciò che è reale, che è vera, Niatepe. Quindi per me questa è la verità. E qual è la verità sulla spiritualità africana e in cosa si distingue da magia, da stregoneria? Ecco, bella domanda, perché tanti hanno un'idea sbagliata della spiritualità africana, perché innanzitutto in Europa la spiritualità africana viene limitata solo alle bambole voodoo, no? Quelle che si fanno vedere nei film. E questa cosa qua deriva proprio dai missionari, dai primi missionari che hanno voluto diabolizzare la spiritualità africana. Invece la spiritualità africana è tutt'altro, perché parliamo prima dell'altra parte del bambole, quello che si chiama magia. Quella non è altro che le conoscenze, no? Delle conoscenze individuali che ognuno ha delle piante, perché sai che viviamo in un mondo dove c'è una parte del suo opposto, qualsiasi cosa al suo opposto, che si combattono e diventano una cosa reale, no? Quindi l'altra parte non è la spiritualità, è la conoscenza. Una conoscenza, è la chimia, okay? Quindi è una conoscenza. La verità della spiritualità africana è che noi africani o i nostri antenati furono i primi a dare un nome alla natura, a dare un nome a Dio, partendo già dal Dio Sole che si sveglia. La verità della spiritualità africana è un contatto permanente con la natura, vivere in armonia e nel rispetto della natura, con la natura. Questa è la spiritualità. Perché se prendiamo le nostre divinità principali che abbiamo adesso in Africa, e soprattutto nella mia zona Africa occidentale, quello che si chiama Africa occidentale, no? Quindi abbiamo una divinità che governa l'alto, il sole, i tuoni, tutto. Abbiamo la divinità che governa l'aria, abbiamo la divinità che governa le acque, il mare, i laghi, i fiumi, tutti insieme, le rugiade, le acque piovane. Abbiamo la divinità che governa la terra. E l'insieme di tutto farà Dio per noi. Quindi la nostra spiritualità è proprio un'unione, una simbiosi con questi quattro elementi della natura. Invece la magia
è un'altra conoscenza della stessa natura. Ad esempio, uno sa che se prende le radici di una pianta specifica, prende le foglie di un albero, prende ci versa il sangue di un certo tipo di animale su, provocheranno un effetto particolare. Quindi sono coscienze che l'uomo, e non solo l'uomo africano, ma tutto il mondo sa della natura. Quindi vengono tutti dalla natura. Quindi a parlare adesso della spiritualità africana o della magia nera, quindi è l'uomo stesso che deve scegliere la parte che deve promuovere, che deve mettere in atto. Ma quello che noi promuoviamo, mettiamo in atto nella spiritualità africana è quello che ci ho spiegato da prima, questo rispetto della natura, questa vivere in armonia con la natura. Quindi questa è la spiritualità africana. E qual è il beneficio? Che questo ti porta veramente a ritoccare la tua vera essenza, il tuo essere principale, il tuo essere primordiale. E ad esempio ti do un esempio sull'essere principale. Prima di essere chiamato Marco, tu eri già un essere umano. Capito? Cioè dalla nascita tu eri già un essere umano. Poi dalla parte del mondo dove sei nato ti attribuiscono un nome. E lì sei diventato Marco. Entri in questo. Quindi la spiritualità africana è quella che ti porta a ricontattare quello che eri prima di essere chiamato Marco. Quindi questa è l'essenza della spiritualità africana. Quindi queste sono le due differenze, non so se mi sono spiegato. Invece con l'altra parte che è la magia, come hai detto tu, è la magia, no? Sono conoscenze che tutti hanno, tantissimi ce l'hanno, alcuni ce l'hanno, alcuni non ne hanno. E non solo in Africa, esiste anche in Europa. Io ho vissuto tanti anni in Italia, noi incontrati a Lecce, noi incontrati a Santa Maria di Leuca, in Sicilia, no? E quell'altra parte lì che si chiama magia, o che voi chiamate da voi macumba, no? L'ho incontrato tanti in Italia, quindi non è solo in Africa. Quindi se questa idea è stata diffusa sull'Africa, sono i primi missionari che hanno diffuso questa idea della spiritualità africana come diabolico, no? Macumba, quelle cose lì. Quindi sono i primi missionari. Infatti oggi le nostre macumbe sono nei grandi musei occidentali dove si pagano per andare a vedere, no? Lì non sono più diaboliche, no? Sono diventate oggetti, no? Di beneficio. È la natura. Sì, la natura è come. Allora, ci racconti un po' di te, della tua storia, della tua missione che ci hai già anticipato, delle cose che hai fatto e dei tuoi obiettivi futuri? Allora, la mia vita è molto complessa, anche se mi chiedi le mie origini, io sono multi-originario, no? Sono multi-ordinario perché vivo una multipersonalità dentro di me, vivo sia nella mia vecchia personalità, no? Come una persona molto antica, vivo anche questo presente qua, se ti volevo parlare delle mie origini adesso, inizierò dal Benin, fino ad arrivare in Togo a parlarti di Bouvier, quindi sarà molto complessa parlarti di questo. Adesso il mio percorso che ho fatto, ho iniziato con il mio nome da bambino, sono stato iniziato da quando avevo da 7 anni. No? Ho iniziato con il mio nome, poi dopo la morte di nonno sono venuto da mia madre, ho vissuto con mia madre, ho fatto tutto altro, prima di ritornare su questa via spirituale, a incontrare altre nonne, vie, okay, che mi hanno riportato di nuovo sulla via spirituale, che mi hanno insegnato delle cose, delegato delle cose. E la mia missione che io ho in questa mia vita qua è di diffondere questa conoscenza africana, okay? Perché adesso come adesso è più la chiamano africana perché è solo in Africa che la trovi questa cosa qua. Ormai la modernizzazione ha già, no, depravato tutto, ha già cancellato tracciato, cancellato, no? E spezzato tutte le catene verso la spiritualità e viviamo in un mondo molto parallelo diverso alla spiritualità. Quindi la mia missione è di diffondere questa spiritualità africana, questa filosofia di unione con la natura, questa filosofia di pace, no? Nel mondo, questa
spiritualità che porta all'autorealizzazione, a essere realizzato totalmente su tutti i piani, il piano psicologico, e fisico, emozionale di materiale anche, parlo di abbondanza, no? Di equilibrio. Quindi il mio obiettivo è quello lì, è quello. E l'obiettivo personale, no? Diciamo un po' egoico mio, è di riuscire a creare un centro, a creare proprio un grandissimo centro per l'umanità, dove tutti si incontreranno come esseri umani, dove andremo tutti oltre le nostre credenze, no? Tipo io, Callisto, andrò oltre la mia conoscenza spirituale, qualcun altro musulmano e cristiano, però di incontrarci come esseri umani, no? Questo è il mio obiettivo, perché penso e lo credo che solo attraverso questa conoscenza reciproca noi possiamo raggiungere la pace nel mondo, e questo è il mio obiettivo, di riuscire a creare quello. Cos'è il centro a Bremont e qual è la sua unicità rispetto ad altri conventi spirituali africani? Allora, il centro abbiamo prima di tutto una vocazione, a volte egoicamente o egoisticamente dico che ho fondato io, no? In realtà non sono io che l'ho fondato. Il centro abbiamo ha voluto nascere ed è nato così. Non sono stato io, perché se dipendesse solo da me magari sarei ancora lì in Italia o in Francia o in Germania a fare la bella vita, no, a fare tutt'altro. Però sono qui, dopo questi 15 anni di vita in Europa, sono qui, ancora in questo villaggio, no? A Porto. Quindi il centro abbiamo è nato da sé, però sono stato soltanto il tramite, ok? Attraverso il quale si è realizzato. E l'obiettivo di questo centro soprattutto è di risvegliare la coscienza soprattutto dei ragazzi, perché è stato realizzato per il futuro, non per adesso, per il futuro, e il futuro sono i giovani, sono i ragazzi. Quindi l'obiettivo principale del centro Abimo è di trasmettere a questi giovani questa conoscenza africana affinché possano grandire come esseri liberi, esseri realizzati e incondizionabili, ok? Che possano veramente manifestare la loro essenza. Quindi questo diciamo un po' l'obiettivo, no? Del centro, il perché è nato. E non è nato soltanto solo per i ragazzi africani, no, è per tutto il mondo. Infatti in questo centro ci passano gente, italiani, francesi, americani, no? Tutte le nazionalità che ci passano. Quindi questo è, non sono io che ho creato il centro, io sono soltanto il guardiano. E una delle sue caratteristiche peculiari è appunto che qua, rispetto ad altri conventi africani, vengono gli Yovo. Ecco, no, a parte vengono gli Yovo, no? Sai, nella cultura africana e nella spiritualità c'è una cosa ereditata anche dai missionari, però ne siamo veramente inconsapevoli nei centri. Ad esempio, se vedi qui, io sono in perfetta simbiosi con i ragazzi, stiamo insieme, parliamo. Rispetto ad altri conventi, tu non puoi, non possono avvicinarsi dal sacerdote, no? Il sacerdote deve essere, no? Anche no? Tu non puoi, deve esserci una distanza. E questa cosa qua posso dire che l'ho imparato anche dall'Europa, no? Questa cosa qua, perché nonostante tutte le mie conoscenze, anche l'Occidente mi ha insegnato tantissime cose, ho imparato tante. La seconda differenza è quello che dice adesso, no? Che ci sono tanti yoga, cioè gli occidentali, che parlano da più spesso, no? Da più spesso, perché è così? È così perché in questo centro, a parte la facilità di spiegazione delle cose, a parte quello che mi hanno dato come dono, direi che è un dono, no? Di riuscire a spiegare bene le cose, anche la trasparenza delle cose, la trasparenza delle cose e la veridicità stessa di questa pratica qua. Perché ad esempio se tu vieni qua e vedi qualcosa che non ti risuona come spiritualità, non credo che ritornerai ancora, non tornerai più, è perché senti
una parte della tua, senti una verità tua dentro. E questa è la spiritualità africana. Quindi questo centro è nato per quello. Anche per quello, sì, sì. E cosa può sperimentare una persona, diciamo, che vive in Occidente e che decide di venire in Africa e trascorrere del tempo qui? Bella domanda. Allora, prima di tutto, la persona stessa deve essere disposta a vivere la diversità culturale, perché come l'hai potuto notare, la nostra vita non è separata dalla spiritualità, la nostra cultura non è separata dalla spiritualità, anche se ufficialmente vogliono separarla, no? Questo è spirituale, questo è culturale, no, la nostra vita non è così, perché abbiamo dei divieti, dei tabù che sono sia spirituali che culturali. Quindi qualcuno, un occidentale che decide di fare un viaggio qui, non dico che può aspettarsi di qualcosa, ma quello che può vivere qua, la prima cosa che può vivere è veramente la vita reale. Dico la vita reale perché dalla mia esperienza in Occidente ho potuto notare che in Occidente la vita non è proprio reale, è condizionata, è dettata, è controllata, no? È gestita. Qualsiasi cosa che devi fare devi essere, no, informato se lo puoi, se lo puoi, se lo puoi, se lo puoi. Invece qui finché quello che tu fai non danneggia l'altro, allora lo farai. Quindi qui non c'è quasi la privacy, non esiste. Queste sono questioni che l'hai potuto sperimentare anche tu, che è quello che si chiama la privacy. Io voglio il mio tempo, il mio spazio, quella cosa lì, cioè che qua si vive tutto insieme. Quindi uno che decide di venire qua sperimenterà il vero calore della vita, no? Vivere, stare insieme, no? E vivere veramente il vero calore della vita e in più imparare la semplicità nella spiritualità, cioè non delle cose complicate ma semplici che risuonano con la vita, e questo uno può sperimentare qui. Parli ad esempio di questo ambiente, delle cose che vediamo qui intorno. Allora qui intorno, prima di tutto inizierò da lei. Lei è Seiram, perché se mi giro è la prima persona che vedo, no? Sì. Quindi lei è Seiram, è mia figlia, e lei sarà l'erede di questo posto. Allora, ti spiego un'altra cosa, approfitto già per spiegarti questa cosa perché la chiamo erede, perché ho tanti altri figli, ma lei è la penultima. Ma nella nostra cultura di solito si delega la parte spiritualità ai maschi o così, no? Invece in fondo non è così. Sono gli spiriti stessi, sono le divinità stesse che scelgono, che scelgono la persona che può gestirli dopo, no? E questa persona è stata lei. Poi c'è un'altra piccola ancora che non è ancora grande, che non è mia propria figlia, però che anche lei ha. Quindi lei ha tutte le cose che faccio è sempre più presente perché la sto già trasmettendo le cose, la sto già trasmettendo le cose. E qui ci troviamo davanti al tempio di Sapata. Sapata, ti racconto un po' la storia di Sapata. Che cos'è Sapata? Sapata è la divinità della terra. Io ho appena parlato dei quattro elementi, no? Quindi è la divinità della terra. E alcuni vogliono che sia un maschio, e alcuni vogliono che sia una femmina, alcuni vogliono che sia unisesso senza sesso. Io da parte mia, il mio lo preferisco una femmina, una dea, no? Quindi la dea Sapata. Perché è una femmina? La terra che rappresenta è l'unico che riproduce delle cose. Per esempio, se semini, non puoi seminare nell'acqua, no, non puoi seminare nell'aria, non puoi seminare nel fuoco, no. Ma quando semini qualcosa nella terra, con il contributo dell'aria che ti passa, con il contributo dell'acqua che va giù, con il contributo del calore del sole e del fuoco, la pianta cresce nella terra. Quindi è una femmina.
una femmina, è come se la pianta entra nel grembo e fa crescere. Quindi la divinità sacrata è quella che veramente ti protegge e che ti dà abbondanza, ti dà da mangiare, no? Quindi è quella che gestisce la terra. Quindi è lei che è in questo tempio, qui siamo davanti al suo tempio. Mm. E oltre il tempio, per chi l'ha visto all'inizio, c'è diciamo, l'atrio del centro. Mi ha chiesto ciò che Sì, vediamo. sì, no, no, mi metto negli Allora, panni se voi ci spostiamo, Eh? se voi ci spostiamo, te lo faccio vedere. Ah, Perché dietro va c'è la bene. cucina, no? Sì. Visto che qua ci vivono tanti ragazzi, Sì. no? Ecco, che tra poco vi farò vedere Ok, anche, sì. no? Ognuno ha il suo compito, no? Via. E qui, quindi dietro c'è la cucina dove cuciniamo, Sì. mangiamo, quindi se voi possiamo chiudere qui e andiamo lì, ti faccio vedere, Sì. ti alziamo, ti faccio Va vedere bene, anche va lì bene. e dopo vediamo Sì, altre cose. va bene. Ok? E qual è il valore profondo di queste tradizioni e di questa cultura? Il valore che è necessario conservare sia per le persone che vivono in Africa sia per quelle che vivono in Occidente, per il quale non devono andare perduti. Il valore principale è questa unione con la natura, questa simbiosi, no? Con la natura, di vivere il rispetto della natura e vivere in armonia con la natura. Questo è il valore, perché tutto viene dalla natura, qualsiasi cosa abbiamo, no? Tutte le risposte, tutte le soluzioni vengono dalla natura, sono nella natura. E questo è il valore. E il secondo valore principale che c'è è veramente di rispettare la natura, ma esprimere se stessi, ok? Avere la capacità di esprimere se stessi, non essere condizionato da niente, ma riuscire ad essere ciò che si è veramente. E questo è. Adesso ti faccio vedere la nostra cucina, quindi qui è la nostra cucina, vieni, ti faccio vedere la cucina. Questa è una cucina afro-occidentale. Abbiamo una cucina afro-occidentale e questa è la nostra cucina dove cuciniamo, abbiamo il gas. La cucina africana che con il carbone, ovviamente dopo tutti gli anni passati in Italia non può mancare il forno a legna, quindi abbiamo anche il forno a legna per fare le pizze e altre cose dentro, quindi questa è la nostra cucina. Avete sentito bene? Pizza! La pizza! E poi dietro di là se andiamo dietro di là, ti faccio vedere altro, vedere la spiritualità, vedere la natura, come vedi, okay? È pieno di alberi, di piante, li abbiamo piantati apposta, non è che abbiamo piantati apposta, e poi abbiamo un fiume che passa da qui, questo fiume non è un fiume sacro, che si chiama Topuri. Topuri vuol dire il fiume che parla di noi, che parla, e ne facciamo tantissimi rituali qua, no? Ne facciamo tanti rituali con questo fiume. È una femmina anche, una femmina che protegge, che nutre anche. Quindi andiamo. Perché si abiterà, ma sopra ci sarà lo spazio di meditazione, perché quando si va su la mattina c'è il sole, è un piccolo dettaglio che deve essere spiegato. Tutto il centro è costruito di fronte al sole, all'est, quindi quando esce il sole tutto batte la casa.
tutte le cose che sono lì. Quindi la mattina da qui abbiamo la fortuna di vedere il sole che sorge da qui, no? Che si nutre con la linfa vitale, quindi è tutto così sul quel piano lì, perché per poter usufruire dai benefici della linfa vitale che dà il sole tutte le mattine. Quindi da qui si sale sopra, con la meditazione, vediamo ancora la foto, però andiamo indietro. Abbiamo un'altra divinità, la rappresentazione di un'altra divinità che si chiama Sevilla di Vedè. Questo è Sevilla è la divinità dell'alto, del fuoco, no? del tuone. Sì, questo è quello che gli altri che chiamano Shango, no? Quello che gli altri chiamano Shango. Infatti qui sono le più alte, e sono così le più lì, le più alte, lì. E non go molto loro. Ne sono già. E io, ne sono che. Vai in mano. E qui abbiamo e hanno posto tutto qua. Perché questi dietro qua, l'altro la divinità è la Giacca. La Giacca è una delle divinità acquatiche che si chiama Giacca, che è rappresentata dal coccodrillo. Okay? Dal coccodrillo, quindi il tempio è qui, anche Densu. Densu è la divinità degli incroci dove ogni acqua si incontrano, che sono 2 o 3, quindi c'è la divinità Densu che si manifesta lì. Quindi questo è il loro posto dove vengono a bere, dove veniamo a offrire le cose, fare i loro rituali, a tutti che veniamo a fare. Quindi andiamo che infatti dove questo è l'altro filo che passa, okay? E l'altro grande che abbiamo visto, i fili passano lì, e quando lì e diventano uno, e parapeno. Quindi è lì che si manifesta Densu, la divinità degli incroci delle acque. Quindi è qui che si incontrano. Quindi veniamo spesso qui a fare tantissimi rituali, tante meditazioni su questo posto qua. Infatti domani faremo un rituale qua, faremo dei rituali qua a cui parteciperai anche, faremo dei rituali qua domani. Quale nome continua quando si unisce? Allora, quando si unisce qui si prende sempre il nome di questa qua perché è la femmina. Questa è femmina, questo è maschio. Quindi prendi sempre il nome di Toponi. Ok? Prendi sempre il nome di Toponi. Però l'incontro qui, se si incontrano, quello è l'acqua di lì, è molto importante, è molto importante di prendere quell'acqua lì, lavarsi come fare cose dei rituali con. Tu sei tornato dopo 15 più anni scorsi in Italia, sei tornato in Africa principalmente per conservare questa tradizione. Sì. Infatti io in Italia, mi ha conosciuto anche in Italia, facevo una bella vita. No? Ero in Italia, sono stato uno degli immigrati più fortunati. Infatti ho fatto una bella vita in Italia. Però il richiamo è stato molto forte di tornare e occuparmi di queste cose e conservare questa cosa qua, no? Questa parte spirituale. Non solo conservare per gli africani, ma per tutta l'umanità. Quindi per questo è il motivo per cui sono tornato 6 anni fa. Sono esattamente 6 anni fa, 6 anni che sono tornato dall'Italia. E sono qui, no? E hai detto conservare anche per gli africani, vuol dire che anche per loro è una necessità, cioè che questa cultura si sta... Certo, si sta scomparendo, perché adesso con la globalizzazione, no? Con la modernizzazione che viaggia proprio, no? Che fa perdere tutti i valori, vedi il mondo occidentale, no? I valori sono persi. Io ho vissuto qui, avevo ancora la fortuna di incontrare delle vecchie persone
degli anziani, ho parlato con i vecchi, con le vecchie, no? E ho potuto sperimentare che veramente in fondo avevamo la stessa cultura, avevamo la stessa spiritualità in fondo, no? Prima delle istituzioni del Medioevo avevamo la stessa cosa, no? Quindi questa apparizione della spiritualità sta arrivando anche in Africa, ok? Sta arrivando anche in Africa con la modernizzazione, la civilizzazione, si vogliono vivere come gli occidentali. E il male, il peggio di tutto questo sono quelli africani lì che vivono in Europa, cioè loro sono più un problema che quelli che sono qui, perché loro, tanti di loro magari avranno sognato chissà che cosa, e sono in Europa, tutti lo sappiamo che oggi il sogno non esiste, no? Però stanno vivendo un incubo lì e preferiscono quello incubo lì, no? Perché sono stati talmente inculcati qui da questi valori dalla TV che si vende e sono lì. E sono loro che tornano qui, magari hanno 2 settimane di ferie, vengono fuori gli occidentali, allora tutti qua dicono anche io voglio vivere come ti voglio fare quello che voglio fare quello lì. Questo farà sì che la gente si dimentica, no? si dimentica dalla propria cultura. E ti dico una cosa, oggi non è per vantarmi, non è perché sono africano, ma è la cultura africana che salverà il poco che ti rimane nel mondo. È la cultura africana che la salverà. Quindi non è solo un compito nostro africano, ma è un compito vostro, anche un compito di tutto il mondo, di fare il suo piccolo per salvaguardare il poco che è rimasto ancora, perché è l'unica che ci salverà. Io avevo iniziato già a dire questa cosa qua in Italia da 10 anni fa lo dicevo, però tanti pensavano perché è un africano, no? Non è per quello, non è perché sei un africano, è perché è la verità, è la verità, è la verità. È la vita reale, la vera cultura, la ricchezza culturale è solo qui che si può trovare. Se osservi anche nel mondo occidentale, prima partecipavo a un festival in Italia, no? Dove si radunavano tutti, no? Però questo almeno dava vita a qualcosa in Italia. Adesso stanno tagliando quelle cose lì anche perché non vogliono che questa cosa qua vada in avanti. Noi siamo stati fortunati, noi africani, per la nostra solidarietà, per la nostra unione, per il nostro rispetto della natura, della terra. Io mi vanto sempre della terra africana perché dico che ce l'abbiamo nel sangue, perché senza questa terra qui magari noi non saremmo ancora vivi, perché se osserviamo tutto ciò che ci è stato fatto, no? Però esistiamo ancora, ci moltiplichiamo ancora, nonostante tutto, ci siamo ancora. Quindi adesso è l'ora, è il momento di diffondere questa conoscenza, di diffondere questa cultura qua in ogni parte del mondo per risvegliare gli altri anche, perché fondamentalmente tutti gli esseri umani ce l'abbiamo dentro, i condizionamenti vengono dal contesto socio-culturale in cui nasciamo, no? Qui veniamo condizionati da dove nasciamo, da dove ci ritaniamo. Quindi questo è. Quindi non è una cosa solo africana, ma è per tutto il mondo, è per tutta l'umanità e soprattutto per la nuova umanità. Quindi io consiglierei a tutti quello che vogliono vedere, di portare anche i loro figli, Poi dico la figlia in Italia quando aveva la 3 anni, portata a vivere per 2 anni prima di portarla in Italia, no? Perché la persona che ha quell'età lì appunto riceve delle cose dentro che la sua direzione, ma anche dopo quando verrà ancora ne riceverà tanti altri. Quindi è una cosa per tutta la nuova umanità. I giovani sono pronti. Sì, i giovani sono pronti. Adesso perché essendo in tanti nella casa, quella cultura lì non ci basta. Abbiamo Vorrei farti qualche domanda qua. Allora, qui è dove si cucina e dove si portano gli animali dove sono stati sacrificati. E poi vorrei
vorrei parlare un attimo dei sacrifici e collegarmi anche al fatto iniziale della verità, perché io da occidentale ho fatto la mia prima lezione di anatomia e conosciuto davvero un corpo umano qua, per cui quando dici che si conosce la vera natura e se stessi, ecco. Allora, a proposito dei sacrifici che fanno degli animali, se ti racconto, non so se c'eri quando volevamo mangiare il pollo, quando il gruppo voleva mangiare il pollo, il gruppo non c'era ancora, eravamo in una casa là sopra e tutti volevano mangiare un pollo. Allora quella volta io gli feci vedere un gallo che girava di là, ok, mangeremo questo. Non pensavo che pensavano che fosse uno scherzo. Vuoi mangiare un pollo? Allora prendi, lo uccidi, lo mangi, no? Lo sbocci. La sera abbiamo programmato di mangiare la sera. Arriva la sera, andiamo a prendere il pollo. Ma sì, però andiamo a prenderlo. Allora iniziato a rincorrere quel pollo lì. Tanti hanno iniziato a piangere. No, io mi dissocio, non la mangio. Scusa, come che tu mangi l'Italia? No, questo non sono gli alberi, no? C'è qualcuno che fa il lavoro di sport. No, e tu sei lì, dici no, io sono animalista, io non mangio, no, io non faccio quello, no, io non voglio uccidere gli animali, non voglio che sia si fa delle produzioni, ma l'animale sempre sul piatto a mangiare, mica cresce sugli alberi. Quindi ti parlavo delle conoscenze anche no, a proposito della magia. Gli animali, noi li abbiamo che per contribuire anche all'evoluzione, allo sviluppo di questa natura qua. Se vedi ad esempio in Occidente no, non si può pisciare per terra, ci sono alcuni posti dove si arrestano, qui puoi pisciare dove vuoi, per terra dove vuoi no, perché anche quello, tu sei un essere umano, la terra pipì non è una cosa artificiale, no, non è artificiale, no, è naturale. Se un essere umano se pisci per terra servirà alla terra per qualcosa. Allo stesso tempo il sangue degli animali servono a qualcosa. Infatti, se vedi, noi per uccidere gli animali facciamo un buco di sangue per terra, quindi mangiamo. Se vogliamo offrire, se vogliamo offrire, facciamo del piatto, no? Il sangue degli animali, quindi gli animali contribuisce all'evoluzione della natura. Un esempio, prima c'era la caccia, c'era la caccia in Africa, in tutta l'Africa, no? E gli animali c'erano sempre, non finivano mai, non c'era mai estinzione, no? Da quando l'occidentale ha portato questa legge, no? Di fare legge contro la caccia perché gli animali scompaiono, adesso non ce ne sono più. Perché? Perché? Bella domanda, no? Quando i nostri nonni avevano sempre cacciato, gli animali c'erano sempre, ci sono sempre stati, ok? Non sono scomparsi, c'erano sempre. Ma da quando hanno iniziato a fare delle leggi, no? Non cacciate più gli animali, bla bla bla, gli animali hanno iniziato a scomparire. Vai a cercarli nei musei occidentali, vai a cercarli nelle case, no? dei grandi ricchi, vai a cercarli lì. Hai capito? Quindi c'è tutta questa ipocrizia. Quindi noi abbiamo la nostra vita naturale su questa cosa qua, no? Perché il sangue degli animali serve a qualcosa, non siamo noi a crearlo. Se io prendo questo foglio qua, ci metto il sangue dell'animale su e vedo un effetto che si riproduce alla mia creazione, no, non è la mia creazione, è la creazione universale dell'universo, non sono io. Quindi è l'universo che ha fatto e che ha generato questo animale, che se il suo sangue va su questa pianta qua, che succede qualcosa nella natura. Quindi non sono io che l'ho inventato, io l'ho solo scoperto, capito? O l'ho solo imparato da qualcun altro che anche lui ha imparato da qualcun altro fino a chi l'ha scoperto nella natura. Questa è la nostra fortuna, che abbiamo vissuto nella natura, continuiamo a vivere nella natura e sappiamo delle cose della natura, quello che fa muovere la natura. E questo, qui non è questione che si sacrificano gli animali, sono cannibali, sono primitivi, sono bla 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 bla. No, non è quello, è una cosa molto più alta di quello che si pensa. Sì? Ok, adesso andiamo di là.
Qua c'è la casa di una qui, c'è due dei ragazzi che sono lì dentro. Qua c'è un po' di disordine per terra, vedi? Perché qui c'è la parte dei ragazzi che dormono qui dentro. E qui abbiamo una sala di scuola dove facciamo il scuola. La sala del dopo scuola e c'è anche da magazzino. E tutte le cose che coltiviamo non facciamo solo perché ma abbiamo anche il campo, abbiamo il campo dove si coltiva, perché noi mangiamo ciò che coltiviamo, ok? Quindi queste sono le nostre riserve di mais, di riso, di fagioli, della soia che abbiamo coltivato noi stessi, quindi stanno lì e li mangiamo. Qui si fanno gli studi qua, dopo scuola, ok? Abbiamo questa sala qui serve sia da scuola che sia da magazzino. Inizialmente era per la scuola, poi dopo, non avendo tanti spazi, è diventato anche un magazzino da scuola. E come te l'avevo detto prima, tutti i ragazzi che sono qui imparano anche a ballare e a suonare, quindi è l'ora di fare gli allenamenti. Quindi stanno qui, tra poco inizieranno le danze. E dopo, quando inizieranno anche le date, vediamo, ho ti faccio vedere. Adesso sono tutti seguiti lì che aspettano, quindi tutti quelli che sono qui intorno sono tutti dei ballerini, ok? E dopo ci metteremo tutti insieme. Allora, la cosa è divisa in due, c'è una parte dei ragazzi che hanno i genitori che vivono a casa loro, che vengono tipo questi quattro qua, loro quattro che sono loro vengono da l'età, ma vivono qui. Invece tutto il resto vive qui, come alcuni sono qui in casa, alcuni sono nella tua casa lì, e ci stiamo sempre insieme. Quindi facciamo sia la parte culturale che la parte spirituale, che non sono tutti la stessa cosa. Quindi questo sono loro che sto trasmettendo la cosa adesso. In più ci sono altri che vengono anche dal villaggio e poi sono Hai detto la parte spirituale e la parte culturale non sono divise. non sono divise. Perché non sono divise? Non sono divise nel senso che i ritmi che suoniamo nella parte culturale vanno anche nella parte spirituale, solo che le canzoni che cambiano. Tipo, ieri ti spiegavo qualcosa, abbiamo suonato un ritmo sacro che si chiamava Abbagia. Lo stesso ritmo si può cambiare a aggiungere altre canzoni che non sono spirituali, che si possono usare solo come gioia popolare, no? O per esprimere un piacere o qualcosa così per esprimerlo. Ma lo stesso ritmo si cambiano le canzoni e le parole del tamburi cambiano e si entra nella parte spirituale. Quindi loro non sono iniziati perché vengono da fuori. Quelli che sono con me con il consenso dei genitori sono tutti iniziati e vivono qui con me. Sì, come ad esempio tutti i quelli che girano nella casa che vedi tu, sono tutti iniziati, quelli con cui abbiamo fatto i rituali, no? La grande cerimonia, vivono qui con me. Prendono facendo. Sì, apprende facendo così. Ecco, questo è un altro aspetto della nostra spiritualità, no? C'è poca teoria, è tutta pratica, è tutta pratica. Infatti la teoria l'ho imparata in Italia, ho imparato la parte teorica in Italia. Prima non riuscivo neanche a parlare di queste cose qua, non riuscivo. Se li vuoi conoscere bene, vi faccio vedere questa la spiegazione, no? Invece dall'Italia ho imparato, come ti dicevo prima, ho imparato queste cose, dall'Italia ho imparato veramente a scrivere, a parlare queste cose qua, a fare la teoria di queste cose qua. Ma in realtà c'è tutta teoria, è tutta pratica. Quindi si impara facendo. Il magazzino in parte della lavagna lo spiega bene. Allora andiamo fuori e poi dopo ritorniamo e andiamo in questo.
qualcosa di non fare posizione prima, infatti perché si può tenere Queste sono tutte case per allora, si può vivere. sì, dove si può vivere queste tre qua, perché per adesso io dormo qui, però dove ti faccio vedere, magari ancora la fine dell'anno vado lì, quindi questi sono per gli ospiti che vivono qui, vivono qui, stiamo costruendo una casa ancora, e ci sono le case lì anche da vivere, viverci. Quindi gli ospiti dormono in queste capanne qua. Comunque si può venire anche in comitiva, c'è lo spazio si trova. Certo, lo spazio si trova, lo spazio non manca mai. Ci sono anche i bagni. Certo, ci sono i bagni, andiamo che Con la doccia? Sì, certo. Allora ti racconto una cosa, i primi che erano venuti qui, no? Non c'era niente, abbiamo fatto solo un buco per terra, no? Dove si faceva utilizzare e le docce erano improvvisate, si prendeva il corpo d'acqua come in Africa, ma come sono molto flessibili anche, no? Quindi non mi aggrappo male, voglio fare una cosa universale, quindi ho dovuto adattarmi a tutto, non devo ascoltare. Allora, non ci crederai, ma abbiamo pure la lavatrice. Abbiamo pure la lavatrice. Allora io chiedo già scusa ai primi che erano venuti di non... Perché prima tutti facevano scusa come dopo. Qui abbiamo anche la doccia. Abbiamo le docce qui. C'è pure l'acqua calda, c'è pure il bolle che fa l'acqua calda. Della sua macchina, attenzione. Ecco il bolle che si vede qui. E le vetro. Sono qui una fare questo qua, ok? Tutti alcuni che vanno a scuola, che studiano, di più mi occupo della scuola di tutto. Alcuni sono in apprendistato, no? C'è chi fa l'estetica, c'è chi fa il cuoco, c'è chi fa l'idraulico, l'elettricista, la sata, no? Il fatto. Adesso c'è uno ancora che vuole fare il disegno, no? Che lo manderò a fare, quindi mi occupo anche di questa formazione anche loro, perché come ti ho detto prima, l'obiettivo è che in futuro siano esseri realizzati. No? Esseri liberi, non condizionati, esseri non sì, liberi qua, poter esprimersi, non decomplessati, no? Ecco, immanipolabili. Sì. Quindi, allora, lì c'erano dei bagni, il bagno che ci c'era anche i bagni, e già trovate. Qui abbiamo altri tre bagni e due docce che sono anche da questa parte, sempre per gli ospiti. Quello sono ancora qua. Poi sono così, no? La divinità che si chiama Leba, è la divinità protettrice della casa. Quindi è lei che fa la guardiano, no? Il guardiano che manda via tutte le negatività e porta tutte le positività, filtra, porta il negativo e il positivo, e tutto ciò che può entrare nella cara, dare la botta, proprio. Quindi qua abbiamo la presentazione della Sirena, poi ho preparato Milano, dove si incontra, c'è quindi questi sono i due fiumi della casa. Sì. Ecco, sono i due fiumi che si incontrano lì in fondo, in braccio alla madre, quindi i tre formano penso, perché loro sono piccoli. Proprio, per caso qui è su Adapa. Da qua che da lì, questa rappresentazione qua che c'è qui, e questo disegno qua, questo è il trono,
no? Sono di vita con i due serpenti, il maschile e il femminile, che si chiama Sebulisa, che è il dio e la dea. Dio e la dea. Questa unione da cui deriva tutto. Quindi, alcune religioni vogliono che il Supremo sia Dio Padre maschio, no? Che fa tutto, no? Per noi non è così. È il Dio Padre e la Dea Madre. È la loro unione che nasce tutto. No? È da loro unione che nasce tutto. Per questo noi facciamo tutto con il ritmo. Alcuni dicono che dal principio ci fu il verbo e noi dal principio ci fu il ritmo, il suono. Dal suono nacque il movimento e dall'unione del suono e del movimento nacque la vita. Capito? Sì. Quindi la vita è figlia del movimento e del ritmo. Quindi questa è la ragione per la quale noi tutto ciò che facciamo, tutte le nostre espressioni sono sempre sui ritmi, sui movimenti, cioè perché è quello che dà vita. Ecco, questo rappresenta quello. E questo è il tono sul quale si canalizzano tutte le divinità, tutte le forze si canalizzano su questo. Infatti c'è anche sul portone in alto, quindi tutto si canalizza. Sì. Cosa vuol dire Quando sotto il regno degli incontri del fiume, in mezzo degli incontri. persone ruotano intorno ad Abremo? Bella domanda, sinceramente non lo so. Quasi tutto il villaggio si ruotano sempre, no? È sempre una ruota, girano sempre così. Però quelli che ci sono fissi sono una trentina di persone fisse. Ma tutto il villaggio che ruota, altri vengono dall'Urme, anche dall'estero, ruotano sempre attorno all'Abremo. C'è un sacco di gente. Più quelli che lavorano nei campi? Sì, più quelli che lavorano nei campi, alcuni sono a Lomé, diciamo quelli che vengono a cucinare. Hai potuto osservare, no? E vedere. È come un'azienda. Ecco, bravo, è come un'azienda, un'azienda africana. Chi deve gestire tutto? Tutto. Vabbè, è la mia missione, no? È la mia missione e lo accetto così. Per quelli che dicono che la spiritualità è solo aria, cioè che insomma bisogna anche gestire, che è complessa quanto un'azienda. Bisogna perché dietro la spiritualità, dietro ogni cosa, ci sono un sacco di cose che noi non vediamo, che la gente non vede, in pratica che non vede, tutte le vite accorgerà, no? Cioè, se non se ne accorgerà di cosa ci sta dietro. No? A proposito degli animali sacrificati, non ti faccio vedere anche qua, prima di entrare nel tempio. Dove di qua abbiamo Adè. Abbiamo Adè. Adesso come è andato per il serato anche voi. Abbiamo la divinità Adè, no? Mettiamo le testi dei animali, del fucile, la freccia, questa è la divinità della caccia, no? È un derivante anche della divinità della terra, la divinità della caccia. È quella che protegge anche, no? Protegge dai nemici, anche va a caccia dei nemici, e va a caccia anche degli alimenti della casa, ti riporta a mangiare, quando il cacciatore va a caccia, riporta il mangiare da casa, no? Ecco, riporta a casa. È quello che insegna anche, perché è quello che è in contatto con gli aghe. Gli aghe sono quelli che si definiscono gli uomini, no? Gli spiriti delle bestie, che sono gli aghe, sono in contatto con loro. E sono stati i primi aghe, i primi cacciatori umani, che avevano scoperto le conoscenze delle piante, vedendo come le usavano gli animali, i serpenti, no? Come usavano le piante, che i umani sono stati i primi grandi cacciatori. Quindi sono loro che vivevano tantissimi segreti della foresta, e soprattutto delle piante.
Ok. Questo è il perché le cose che gli animali vengono aspettati sotto, no? Dentro questa zona. Quindi in questo senso si va arriva anche a caccia delle conoscenze, Sì, le si va porta a a caccia casa anche delle anche. conoscenze e porta a casa. Infatti quando lo nominiamo, lo chiediamo quando vai nel bosco, incontri un uomo, se ti insegnano qualcosa, qualche pianta, lascia un po' il tuo sacchetto e per venire a mostrarcelo anche a noi a casa, per poter esibire anche noi questa conoscenza. Ecco. Questo è Perché è tutta conoscenza, diciamo che arriva, diciamo invocandola, chiedendola. chiedendola che ti arriva a questa conoscenza. Vedi che tutto ritorna in natura, Sì. cioè nella natura, quindi tu chiedi che da ogni parte della natura, ogni elemento della natura, quindi è legato sia alla terra che al bosco, al bosco, perché è quello che esplora tutto il bosco. Quindi queste piante sono tutte le piante che tu o i tuoi antenati Sì, avete scoperto. sono insegnati vengono piantati, sì. Ok. Adesso entriamo in un altro tempio, come vedete già i disegni su, no? Sì, no? Vedete già i disegni su, entriamo nel grandissimo tempio dei Manu e dei Dan, quindi di tutte le divinità acquatiche, quelle che governano l'acqua. Okay? Sì. Quindi entriamo nel tempio adesso. Mas depois por aí que sì. Adesso siamo in un tempio, okay? Un grande tempio delle divinità acquatiche. Qua abbiamo dietro abbiamo visto Adeno e la rappresentazione di Adeno qua dentro che fa la guardia, non tanto che fa la guardia, ma fa la guardia anche dietro. Qui abbiamo i Chaba, che si chiama Chaba. Chaba è una divinità delle grandi nonne, okay? Delle grandi nonne, delle persone che hanno avuto veramente dei servi a casa, dei servi a casa nei tempi antichi, okay? Il suo ruolo è di proteggere, di accudire, come fanno le nonne, no? Di curare, di guarire dalle malattie, okay? Di procurare il benessere e tutto. Quindi questa è la loro rappresentazione con il loro trono, perché si manifestano sul loro trono. Sono femmine e maschi, ok? Sono femmine e maschi. E qui abbiamo la rappresentazione dell'arco baleno, e da noi si chiama Danilo Huelu. Danilo Huelu, che vedi sono un serpente a due teste, una testa di qua, una testa di qua, sì? Vedi l'arco baleno esce, fa tutto il giro e torna così, quindi per noi è il grande serpente è della conoscenza, è della luce, è un mediatore anche tra noi e le grandi divinità, tra noi e la forza di istruzione. Qui abbiamo il grande trono dove si canalizzano tutti gli spiriti. Ecco perché canalizza tutti gli spiriti, perché questo qua si chiama Esse vuol dire il fatto. Non il destino, il fatto. Quindi da qui si canalizzano tutte le divinità che fanno parte del nostro fatto. Quindi si canalizzano tutti. Per questo motivo c'è questo tono. Qui abbiamo i veravi, i gemelli, no? Le bambole, che non sono quelle bambole che conoscete tutti. Sì. Queste sono altre bambole che fanno del bene, che aprono le vie, fanno anche da guardiani. Okay. Qui abbiamo i Dan. Il Dan vuol dire serpente, quindi l'energia vitale stessa in forma di serpente. Qui abbiamo i Dan. Qui abbiamo Ager, questo è lo specchio di Ager, dove si può aprire, è uno specchio dal quale si fanno i consulti. Quindi Ager è quello che i nomi, no? Tutti dei nomi. Quindi si guarda in questo specchio qua per fare i consulti, vedere le cose che si vuole sapere, vedere
qui abbiamo Aggiappa, ok? Aggiappa di cui ti parlavo della parte che è la sua rappresentazione, è questo, è la forza delle acque, la forza vitale, no? Delle acque. E qui abbiamo i mani. Nel mondo dei mani ne abbiamo tanti. Abbiamo la suprema che si chiama Apuke Apuna, è la dea, la grande dea che gestisce tutti. Poi abbiamo Sika, quella che dà il benessere, quella che illumina, quella che pacifica, no? E abbiamo Ablon, la sua parte maschile, che è Ablon, che è quello che fa tra la terra e le acque, tra l'acqua. Qui abbiamo i Densu, di cui ti ho parlato adesso. E qua abbiamo gli specchi. Gli specchi, anche i loro consulti si fanno con gli specchi, guardando negli specchi, quindi loro si esprimono attraverso gli specchi, no? E qui abbiamo anche la sfera di cristallo, o si fanno i consulti tramite gli specchi o tramite il cristallo, quindi si esprimono attraverso quello. E questo qui è il tavolo dove lasciamo le loro offerte, no? Qui si offrono solo la gazzetta, le cose dolci, frutta, biscotti e tutto. E quel vaso lì per terra è lì che versiamo le loro offrande, no? Le loro offerte, versiamo lì. Quindi questo è il grande tempio delle divinità acquatiche. Quindi uno che va e che viene qua ad Agumon, un occidentale che viene qua ad Agumon, sono le cose che sperimenterà. Hai potuto vedere, i ragazzi sono lì, da poco che ti faccio vedere, no? Si suona, si balla, poi si pratica la spiritualità, si entra proprio in un altro mondo che porta veramente a risvegliare la propria vera essenza che c'è in sé, no? Quindi non è che uno viene qui e parte condizionato dalla nostra spiritualità, no. Uno viene qui, parte con un risveglio del sé, dentro, con un risveglio del sé. Così quando torna nel mondo occidentale, magari non vedrà più l'acqua come una cosa di piacere, solo no, avrà un altro rispetto, un'altra visione dell'acqua, non entrerà più nel posto, così, no? Come la persona padrone, no? Entrerà con un'altra visione ancora, no? Imparerà a sentire l'aria, no? Il vento sulla pelle, a sentire l'aria che respira, incomincerà proprio a percepire la parte sacra, la sacralità di ogni cosa, di ogni elemento. E quando si inizia a percepire quelle cose lì, si incomincia piano piano ad entrare in un mondo dimenticato, non dirò sconosciuto, ma dimenticato, perché è il nostro mondo a tutti, non solo per noi, ma di tutti. Ecco questo. Le divinità cosa sono? Le divinità? Sì. Allora, le divinità sono la rappresentazione degli elementi che attivano le parti, tipo quando parliamo un po' dell'acqua, no? Avete il lago di Garda lì, no? Io ho vissuto tanti anni lì sul lago di Garda e sono stato accudito dal lago di Garda, sono stato molto protetto dal lago di Garda, no? Ero uno dei primi neri a vivere lì sul lago di Garda, e invece ho vissuto bene da Dio proprio, no? Bene, grazie al lago di Garda, perché non è perché lavoravo nelle cose turistiche, no, perché avevo si era creato o aperto una relazione, un rapporto tra me e il lago, che andavo al lago tutte le mattine per pregare al lago, per comunicare con il lago. Io non ho visto il lago di Garda come acqua, no, è vero che è acqua, no? Quando fa caldo in estate tutti vanno, si buttano, no, io l'ho visto come divinità. Ho potuto sperimentare la sua parte sacra, la sua parte divina, ed è ciò che mi ha veramente nutrito sul lago di Garda tutto il tempo che ho vissuto. Ti dico la verità, c'è qualcosa che mi manca per l'Italia adesso, non lago di Garda. Infatti lo nomino sempre nelle mie preghiere, nelle mie meditazioni. Adesso la domanda che ti faccio, te da occidentale, no?
voi siete sempre in ufficio a lavorare, però appena avete un attimo di tempo di ferie un giorno, correte subito nella natura, o al mare, o ai laghi, o nel bosco, o no. Ecco. Istintivo conosciuto. Ecco, è istintivo, no? Voi andate lì perché uno è per piacere, vado a nuotare, no, c'è qualcosa lì che ti rigenera, c'è qualcosa in quel bosco lì che ti rigenera, c'è qualcosa in quell'acqua lì che ti rigenera. Ecco, è lì la parte divina dell'acqua, è lì proprio la parte sacra che si risveglia dentro di noi quando si parla di divinità. È quella parte che si risveglia dentro di noi. Dentro di noi. Sì, sì. Perché andiamo incontro non più come acqua, ma come una cosa divina, dove si attiva la sua parte divina. Ok? E quindi andiamo incontro, allo stesso tempo ci compenetra e si sviluppa anche in noi. Ecco. Quando facciamo delle offerte di frutta, di dolci, piuttosto che di sangue, animali agli animali, in realtà stiamo facendo un'offerta alla nostra parte divina. Alla nostra parte divina, stiamo alimentando la nostra parte divina, perché la divinità non è una cosa esterna a noi, solo che le rappresentiamo, facciamo una rappresentazione, no? Qui pur anche noi non esserci niente, però è importante fare la loro rappresentazione anche, perché noi esseri umani abbiamo bisogno di dare una figura alle cose, no? Come abbiamo creato anche Dio, tutto, no? Ecco, è questo. Quindi tutte le offerte che facciamo, le facciamo alla nostra, tutte le offerte che sono per noi, le nostre divinità, la nostra parte sacra, che si prende quella cosa lì e si attiva in noi, si manifesta in noi. È così. C'è il valore di fare queste offerte, di dedicare una parte di tempo, anche di cibo, a qualcosa che che è immateriale. Sì, che è immateriale, però che è presente. Sì. Ecco, l'immateriale è presente sia in noi che intorno a noi. E ci arricchisce, in maniera appunto che noi non possiamo percepire, ma possiamo anche possiamo sentirlo, sentire anche. Okay. E un'ultima domanda qua dentro, vorrei che ci parli un po' di Minerva. La Minerva, sì. C'è la Minerva qui. Allora, la Minerva, come si parlava del lago adesso, no? Sì. Di Minerva, che c'è c'è un paesino sul lago che si chiama la Minerva, sì. Minerva, che in realtà deriva dal nome della Minerva, che c'era, hai visto che tutto torna adesso, no? Quando si parla della divinità, quindi era la divinità che gestiva il lago di Garda, ok? Quindi è qui per essere riattivata. Adesso quando tu torni in Italia con la Minerva, avrai un altro rapporto con il lago. È come avere risvegliato o riscoperto proprio quella parte attiva, la parte sacra del lago, ok? E riceverai proprio tutti i benefici che ne derivano, ok? Quindi questo qui, la Minerva è qui per essere ricaricata, l'abbiamo ricaricata anche, ha visto tutto il processo, no? Quindi mi ha dato, ha preso vita adesso, quindi non è più una statua, no? Non è più una scultura così, no? Ma è viva adesso, con le quali puoi risvegliare ora tutte le forze del lago di Garda, che può essere, non dirò al tuo servizio, ma che ti accompagnerà in qualsiasi cosa. Non solo te, ma tutte le persone che si avvicineranno di te, tutte le persone che ti consulteranno per un punto all'altro, ok? Si attiverà in questo. Ok, e a questo punto ci parli anche un po' di quello che abbiamo fatto l'anno scorso a Manerba, della Casa dell'Anima. Sì, nella Casa dell'Anima l'anno scorso a Manerba abbiamo insediato
le forze attive, no? Di quel posto lì, della tua energia, del tuo fatto, no? Le divinità che fanno parte del tuo fatto. Quindi fa sì che tutte le persone che abbiano qualsiasi tipo di problema che vengano da te, tu hai ricevuto una chiave, ok? Hai ricevuto una chiave invisibile per aprire quella porta loro lì che è chiusa a loro, che fa sì che hanno il problema specifico di cui sono venuti a contattarti. Non so se mi spiego. Prova a spiegarcelo. Allora, quello che abbiamo fatto l'anno scorso nella casa dell'anima, no? Darti una chiave, ok? Per aprire le porte di ogni persona che ha un problema, ok? Ogni persona che ha quella porta lì della sua vita chiusa dentro di sé. Tu hai quella chiave lì per riuscire ad aprire quella porta lì, a quella persona lì, la propria porta, cioè la porta del benessere, la porta dell'equilibrio, della realizzazione che si chiude alle persone, no? Per vari motivi. Quindi lì ti abbiamo dato proprio quello che c'è qui a Beaumont, una parte di Beaumont. Se io vengo lì da te adesso, non vengo lì perché che è la casa dell'anno qualcosa di diverso da quello che c'è qui, no? È la stessa cosa, farò la stessa cosa che faccio qui, farò la stessa cosa lì, perché sono già attive, perché dalla casa dell'anima puoi attivare tutto, infatti quello che hai potuto sperimentare, no? In questi giorni, quindi la casa dell'anima è proprio quella cosa che ti è detto di risvegliare l'essere originario di ogni persona. Quindi tutte le persone lì che verranno da te per qualsiasi problema, che sia problema fisico, spirituale, psicologico o no, di qualsiasi ogni tipo di problema, quando verranno lì, se tu vedi Minerva, tu consulti il tuo cristallo, il tuo specchio, adesso hai anche il fa che sta partecipando, no? Se fai quelle consulti, tutto ciò che uscirà sulla persona, quando lo farai alla persona, si risolveranno i suoi problemi. Perché non sei là, non sai, tu non è psicologia, in cui ti siedi, hai questo, ti fai questo, ti pudi questo, dormi, non dormi, no. Tu consulti quello che esce a quello per la persona, e lo farai per la persona, e la persona si rivelerà, si realizzerà. Okay? E questo è quello che abbiamo fatto l'anno scorso, insediando proprio la forza attiva delle divinità di accompagnare le altre persone. Come ti ho detto, anche uno degli obiettivi è di diffondere questa conoscenza. Quindi tu sei il primo ad avere in Italia un centro inedito che per adesso magari non è ancora conosciuto, ma man mano verrà conosciuto in tutta l'Italia e in tutto il mondo, anche che verranno lì a praticare, e di altri che hanno già praticanti verranno anche da lì e a praticare, perché è la spiritualità, non è religione, è la spiritualità. Perché secondo te non è ancora arrivato alla spiritualità africana, come può essere tutta quella spiritualità che circola adesso in Italia? Allora, sono secondo me per due motivi. Il primo motivo è proprio questa protezione della parte degli africani stessi, di non diffondere questa conoscenza. Io ho avuto molta difficoltà quando ho deciso di diffondere questo qua, di portare la conoscenza del mondo occidentale. Ho avuto tantissimi ostacoli, però non sono stato io che ho deciso. Io sono solo un tramite, una vocazione, qualcosa che devo fare, una missione, no? Quindi nonostante tutte le avversità l'ho fatto, però non ne ho avuto, perché non vogliono, no, portare questa conoscenza avanti. Questa è la prima ragione. La seconda ragione è quella di cui ti parlo prima, proprio della magia. I missionari che erano venuti in Africa, ok, hanno fatto una pubblicità, no, negativa della cosa da farsi, che tutti gli occidentali hanno paura quando si parla della spiritualità africana. Stai attento, tutti hanno paura. Però allo stesso tempo sono attratti.
La domanda è quella, di sapere pur perché la gente ne è tanto attratta, ma allo stesso tempo ne ha paura. Hai capito? Sì. Quindi questi sono i motivi per cui non è ancora tanto diffusa, perché la gente ne ha paura, non la conosce ancora. La gente non la conosce ancora, ne ha paura. E per questo non è ancora tanto diffusa. Però adesso è il momento che si diffonda. È arrivato il momento, quindi ha iniziato già a diffondersi. Come anche con te o tanti altri in America, in altre parti dell'Europa che seguono a modo che fanno i loro tournée, che portano avanti le cose. Però loro non hanno ancora un tempio pubblico come che hanno delle cose private personali loro, non hanno ancora un tempio pubblico come il tuo. E perché una persona dovrebbe scegliere di fare un percorso nella spiritualità africana, di una pratica, cioè perché venire alla Casa dell'Anima piuttosto che venire qui in Togo, perché dovrebbe scegliere questo tipo di spiritualità rispetto a qualcos'altro, cioè qual è il beneficio, diciamo, l'impatto? Allora, perché uno deve scegliere soprattutto la spiritualità africana? Si sceglie la spiritualità africana proprio per rimettersi in contatto prima di tutto con se stesso. Perché tutte le altre spiritualità che vediamo sono di religioni. Abbiamo conosciuto tante varie religioni con i loro limiti, no? Con i loro limiti. Ha fatto sì che se osservi nel mondo occidentale adesso l'80% è alla ricerca della spiritualità, alla ricerca di se stesso, perché ha potuto notare che si è perso, essendo a casa propria si è perso, quindi deve cercarsi, tutti vanno in giro a cercare, ma hanno paura della spiritualità africana, perché per loro la spiritualità africana è la magia nera, no? Hanno paura di quello. Quindi quando uno si sarà stancato di tutti i percorsi, torna alla spiritualità africana e la conoscerà, perché quando il problema persiste, allora devi cercare altre soluzioni. Allora, rispetto alla casa dell'anima e ad Abemo, uno che è lì e va alla casa dell'anima è già ad Abemo, ok? Fa le cose lì, no? Fa le cose lì. Poi se il percorso va avanti, che vuole veramente tornare a vedere le radici, no? Le radici viene ad Abemo e sperimenta altro, ma tutto ciò che si fa qui lo puoi fare anche lì, no? Lo puoi fare la casa dell'anima. Allo stesso tempo la casa dell'anima può essere anche un tramite, no? Per le persone di venire direttamente qui a toccare la fonte, a toccare le radici. E questo mi sembra di avere risposto. Sì. Oltre che diciamo, una complementarietà, io credo che uno che viene qui può continuare dopo la cosa là, oppure come dici tu, uno che inizia là, dopo viene qui. O vieni qui e continua a vedere dell'anima, è la stessa cosa. La stessa cosa. Per lì un attimo anche il fa. Il fa è una conoscenza molto complessa anche, no? E ha sempre esistito sin dai tempi antichi. Il fa è sul fa che il mondo è costruito oggi, solo che ad un certo punto l'hanno nascosto anche agli africani quando hanno scoperto veramente i benefici del fa. Il fa è come il codice di 1, 2, 1, 2, 2, 1, quindi il fa è basato su quello. Quindi il fa è proprio qualcosa che ti porta a conoscere la tua, il tuo fattore, no? È come l'oroscopo, ma ancora più approfondito dell'oroscopo. L'oroscopo c'ha solo 12 segni, ne abbiamo 16 che si moltiplicano, che diventano 256, no? E ognuno con la sua spiegazione con le sue cose. Quindi il fa in sé vuol dire la pace, ne fa, pace. Io qualcuno che porta la pace nella vita di qualcuno.
quando il consulto con il fa dà la via, il dà fare perché tu possa avere la pace nella tua vita. E questo è il fa. Quindi era geomancia africana, sì, era geomancia africana, è l'oracolo. L'oracolo dicono geomancia. No? Quindi quando si chiede al fa, il fa ti porta proprio le soluzioni per possa raggiungere la pace, la realizzazione gratuita. Questo è in sintesi di fatto. Quando studierò, quando ho studiato, sarò anch'io in grado di fare l'oracolo. Volevo... Ma sei quasi in grado già, sì, che stai sì. No? L'anno scorso abbiamo fatto anche queste medaglie e adesso abbiamo solo loro. Sì, queste medaglie dei simboli del fatto che ognuno ha il proprio significato, no? Che protegge, che porta alla pace nella vita degli esseri umani. Quindi questo qua lo puoi diffondere anche in Italia, okay? E fare consulti alle persone che i loro segni e darli a loro, okay? E fare i loro rituali, okay? Ad ognuno, e poi cambia la vita che protegge le persone, no? Che protegge. Quindi allora, per quelli che potranno vedere questo video, vi consiglio di passare nella casa dell'anima per scegliere uno di questi simboli qua. Sono simboli del fa, sono stati proprio preparati, consacrati qui ad Agbemont, consacrati qui proprio nella casa Agbemont per il bene di tutti. Quindi vi consiglio di passare nella casa dell'anima e prenderne uno per la vostra realizzazione, per la pace in tutto ciò che fate. Dopo li abbiamo metti dentro. Con questi. Sì, eccone uno. Ok, direi che abbiamo detto tutto. Sì, quasi. Sì. Quasi, perché avevo ancora da dire. Adesso ascoltiamo il Signore perché è cosa che da raccontarci. Perché ti vuole guardare. Credo che non abbia niente da dire. Si vuole solo guardare e ridere un po'. Ok, penso che abbiamo... Allora, volevo usare un monti non so monti. È anche questo, è anche il colorito. Sì. È anche gioia. Allora, mangiamo un po' di ciano, un po' di ciano. Ok,